pezzo da questo libro che combinazione o dietro combinazione l'ho scritto io. Questo libro è un libro un po' particolare, nel senso che è un libro che si può acquistare anche in duplice copia, nel senso che uno lo legge e poi, se gli piace, può regalare l'altra copia a qualcuno che ama. Se lo legge invece non gli piace, lo può regalare a qualcuno che odia. Quindi comunque non sono soldi buttati. Se poi gli fa proprio schifo, può addirittura regalarlo a due persone che odia. Quindi sono soldi assolutamente spesi bene. E il pezzo si chiama Consiglio per il figlio. È una specie di lettera. Qualcuno ha dei figli? Sì. Non sono con lei. Qualcuno ha dei figli ma non lo sa. Ok. Qualcuno ha dei figli ma non può dirlo. E trattando non vi vedo, quindi non importa. Il pezzo fa così. Consiglio per i figli. Fuma, ma non cominciare prima dei 30 anni. Diffida delle ragazze che non sanno la musica, non ti sposare mai. Se proprio ti vuoi sposare, fallo subito, fallo a 20 anni, sicuramente prima di cominciare a fumare. Se proprio ti vuoi sposare, fai un patto con tua moglie, fra 3 anni ci molliamo. Se dopo 3 anni state ancora insieme, fai un patto con tua moglie, fra 3 anni ci molliamo. Se dopo 6 anni state ancora insieme, fai un patto con tua moglie, fra 3 anni ci molliamo. Se dopo 9 anni state ancora insieme, non posso fare più niente per te. Non fare figli, oppure farne moltissimi, farne 0, oppure non farne 1, non farne 2, non farne 3, da 4 in su. Dopo non posso fare più niente per te. Nel caso in cui farai dei figli, vai in sala parto, ridi molto, respira a lungo, lamentati che non puoi fumare, anche se non dovresti aver ancora incominciato. Racconta agli amici che è stata l'esperienza più bella della tua vita, ma che fatica. Studia a memoria qualche poesia classica per le grandi occasioni. Racconta agli amici che in sala parto, mentre ricucivano la mamma, tu tenevi in braccio il nascituro e gli sussurravi nell'orecchio l'infinito di leopardo. Porta spesso gli occhiali da sole, preferibilmente di marca, leggi molti libri, leggi molti saggi, leggi molti classici, leggi molti contemporanei. Dei primi vantati con gli amici, dei secondi vantati con i colleghi, dei terzi vantati, dei quarti non dire mai niente. Perdona tutti, non essere mai triste, non vale la pena, non penarti. Masturbati tutti i giorni. Non diventerai cieco né niente, nemmeno i calli ti verranno. Se ti verranno, forse stai esagerando. Ascolta molta buona musica, ascolta molta musica classica, ascolta molta musica dei ragazzini. Non vantarti mai con gli amici per ascoltare la musica, prova vergogna per gli amici che hai che non sanno la musica. Se hai un'amica femmina che non ascolta la musica, non scopartela. Per punirla, scopati tutte le sue migliori amiche e anche il suo fidanzato, se ce l'ha. Sii bisessuale, non avere pregiudizi di sorta, non sposarti mai. Le uniche cose che si possono veramente sposare sono le cause. Bevi, fai delle cazzate. Scrivi in continuazione, scrivi dappertutto, scrivi. Se non hai niente da scrivere, scrivi che non hai niente da scrivere, vedi che poi qualcosa ci si attacca. E la scrittura è come il maiale, non si butta via mai niente. Spia le signorine sul balcone, alle finestre, impara a stendere i panni con criterio, i pavimenti falli lavare a qualcun altro. Sposta molto i mobili come terapia antitristezza, anche se non dovresti essere mai triste, non vale la pena. Il mondo non è né bello, è brutto. Il mondo non ha uno specchio abbastanza grande per guardarsi e decidere se è bello o brutto. E soprattutto il mondo non invita fuori la sera mai nessuno. La vita non è né bella né brutta. Diffida da quelli che dicono che la vita è bella anche in carrozzella. Diffida da quelli che dicono che la vita è brutta anche in carrozzella. Diffida in generale. Sbatti il naso, sii Tommaseo. Ficca il naso, sii Pippo Franchero. Impara a mentire bene, leggi molti manuali di programmazione neurolinguistica, di linguaggio del corpo, di enneagramma, allenati ad essere in grado di guardare una persona e sapere cosa la fa incazzare e subito premi quel pulsante. Menti tutto il tempo, di solo bugie tutto il tempo. Col tempo
Per te non ci sarà più nessuna differenza tra bugia e verità, ed avrai risolto un dilemma che trafigge i filosofi della notte dei tempi, e capirai che non si può che mentire, che non si può che dire bugie. Anche questa è una bugia, e forse l'ho detto solo per confonderti. Ricorda, non esiste nessuna verità tranne la gravità, e questo l'ho detto solo per la rima. Esci di casa tutte le volte che puoi, piangi molto, non aver paura, non aver paura di piangere, piangi davanti agli amici, piangi davanti alle donne, piangi davanti ai quadri, piangi davanti al Saturno 5 che decolla, piangi davanti a Mennea che vince 200, piangi davanti a un passaggio di Magic Johnson, soprattutto piangi con entrambi gli occhi, tira su col naso, pulisci il monocolo, il moccolo, scusate, con la mano, resta bambinero, ma nel senso del moccolo. E nulla più. Ama tutti più di te stesso, ma solo nei giorni dispari. Col tempo capirai che non c'è differenza tra tutti e te stesso. Noi umani non siamo o tutto o niente, siamo tutto e niente. Non c'è io, non c'è tu, c'è solo noi. Quindi siamo noi, siamo solo noi. Ah. Non ci arrivano tutti. Pensa molto, annoiati molto, che la noia sia il faro che illumina la tua strada, vai molto a piedi, vai molto in bici, non aver paura del nuovo, leggi molti romanzi distopici e poi renditi conto che ci sei già dentro, in qualche modo. Sorridi molto, a forza di sorridere ti verrà una paresi. Ecco, quel momento in cui capirai che sorridere è davvero importante. Abbi cura del tuo corpo, ma solo i giorni che sono numeri primi. Non maledire mai, non benedire mai, soprattutto non rompere. Soprattutto non esagerare mai con niente, e quando dico niente intendo tutto, a parte con la musica esagera pure. E adesso pedala.